Fulvio, quegli occhi, quel paio d'occhi che brillavano, sembravano due fari, due torce. E quel sorriso così, così accecante, sembrava di vedere il sole quando lei rideva, credimi. Fulvio, quando un uomo si sente addosso quello sguardo, quell'espressione, ma è inevitabile che gli esploda qualche cosa dentro. Tu pensi che io ci ho avuto soltanto un infarto, ma io ce ne ho avuti tre, quattro, non lo so nemmeno io quanti ce ne ho avuti. Il primo sicuramente quando ci siamo visti la prima volta, poi il secondo quando mi ha accarezzato e il terzo quando ci siamo baciati qui. Stavo per rimetterci le penne, Fulvio, lo sai. Però se qualcuno mi facesse la fatidica domanda, Ernesto, ne è valsa la pena? Io risponderei, ne è valsa la pena! Ne è valsa veramente la pena! No, no, Ernesto, non mollare adesso. Regalaci ancora un'immagine. Ma che ne so, Fulvio, che ne so. Io non avevo mai tradito mia moglie. E da quel giorno non l'ho fatto più. Però, ogni tanto, quando litighiamo e ho voglia di sentirmi un po' infedele, vengo quassù in questa terrazza. Prendo il lenzuolo e me lo metto in testa. Poi recito quella poesia. C'è la neve nei miei ricordi. C'è sempre la neve. E mi diventa bianco il cervello se non la smetto di ricordare. Tanto qui sotto nulla è peccato. A un passo dal possibile, a un passo da te, paura di decidere, di tu.